La sorte del poeta Nell'amarla poesia non v'è peccato Poiché di scritto veste ogni lettore Pertanto nel complesso tocca spazi di un'esistenza vasta ad ostentare Piace il suo sonetto quando piove Perché di ruggine non muore l'intenzione Rime e solitudine incastra il cuore Poi si aggrappa al fondo del silenzio Saldo è lo spessore delle frasi Alla legge dell'amore si confida Rigetta la violenza E culla odi su una base che di linfa ne dispone Utile la penna varca il mondo E di secoli fa vivere il presente La mente ancora riscopre quell'intreccio d'obbedire a pensier mai nascosti Netta la bellezza Prende forma L'incandescenza appaga a ore dorate Nel sanguigno vigor del suo mistero Coniuga fresca voce a dare lettura Scacciando fughe dai tuoi ma Soli siamo noi In questa notte quando ormai L'ombra fugge già Fra neutri e neri e poi chissà Resterà per sempre Pazza Bislacca come noi Sempre un po' ruffiana Per la mia smania di abbracciare La mia smania di abbracciare Per la mia smania di abbracciare Modificazione Grazie a tutti